Hai visto? Lucio Ventresca. Hai visto Lucio? Ventresca, bravissimo. Very good. Ladies and gentlemen, our very special guest of honor this evening, directly from Naples, Mr. Mario Maglione. Il re di Napoli, il nuovo re di Napoli. È arrivato? Buonasera a tutti. Prego. Grazie. Il signor Maglione vuole dire una parola. Vuoi il microfono, Mario? Puoi parlare di là? Sì, guarda, tutto a posto per te, è fatto apposta per te, vedi? Noi ce ne potremmo. Ce ne potremmo. Non ce ne cacci. Ma perché parli sempre così in napoletano? Tu sei prima E come devo parlare? Sai che prima hai detto una parolaccia? Vabbè, una mappina? Hai detto È che è una parola? Mappina a Napoli è una parolaccia. No. Nel senso, Ma noi lo sappiamo no, cosa però, vuol dire. Diciamo la verità, mappina, possiamo usare un attimino. Sì, sì. Mappina spesso si usa quando uno non si sente molto, sapete, lo strofinaccio, no? Sì. Quando è tutto maltrattato. Allora, noi spesso la mattina, quando non ci sentiamo molto bene, abbiamo qualcuno che dice, Maronna, ma sente proprio una mappina. Guardate com'è bello. Allora non è la parolaccia. Ecco, così diventa una cosa anche molto bella. Sempre perché questa, suona bene. Suona bene. Adesso proviamo a dirlo. Posso darti del tu? Certo. Sì, tu di dove sei? Di Roma. Di Roma. Beh, già a Roma ci siamo abbastanza. Ma detto, per esempio, al nord, detto, oggi mi sento una mappina. Non si capisce cosa c'hai, qualcosa che non va. Non riesci a dare, invece, ma senta no, lasciamo perdere, so che siamo anche in diretta. Stavo peggiorando le cose. Va bene, grazie. Signore e signori, grazie. Mario Maglione. Grazie. Allora, bene. Grazie. Come vedete, non sono da solo, sono accompagnato da un chitarrista eccezionale. Lui è un maestro di chitarra, non come me che io mi accompagno con la chitarra, ma lui è veramente un chitarrista classico, il maestro Espedito De Marino, che suona con me. E incominciamo. Grazie. A proposito di mappina, mi hanno fatto aspettare 3 ore, non so che cosa è successo adesso alla voce, perché il freddo che faceva là dentro era micidiale, ma io ce la metterò lo stesso tutto. E si chiama Voce e Notte. Si sta voce te sceti in talutà, mentre da stregni o sposo di vicino state scetate, si possa scetate, ma fa vedere caro ormai chi non chi vicini nella strada fa che non può sbagliare sta voce mia, è la stessa voce quando tutte e due scorno sono parlavamo con voi. Si sta voce e chi ha niente se scendo sposo non aveva paura dillo che senza amore